Prosegue la protesta dei 13 netturbini incatenati innanzi al municipio di Agrigento contro il licenziamento. Il presidio da 49 giorni. Irene Milisenda. Ad Agrigento 13 netturbini dallo scorso 26 agosto e quindi da 49 giorni, dopo essere stati esclusi dal nuovo bando di gara, sono incatenati per protesta davanti all'ingresso del municipio di Agrigento e non intendono desistere. Ancora una volta intervengono le segreterie provinciali di CGIL, CISL e UIL di categoria che affermano: l'amministrazione comunale di Agrigento, a fronte delle proposte dei sindacati e dei lavoratori, ha sostenuto in tutte le sedi che il bando di gara obbliga le imprese che si sono aggiudicate la gara ad assumere tutto il personale in servizio nel precedente appalto. Il Consiglio Comunale, con proprio atto di indirizzo, ha chiesto che le clausole sul mantenimento dei livelli occupazionali fossero inserite nel contratto che è stato stipulato tra il Comune e l'Associazione Temporanea di Imprese, ISEDA, SEA, SEAP, che si è aggiudicata l'appalto della nettezza urbana bandito nel maggio scorso. Ebbene, dalla stipula del contratto sono trascorsi già 14 giorni, senza il rientro dei licenziamenti. Chiediamo allora alla Giunta e al Consiglio Comunale cosa abbiano posto in essere per far rispettare quanto previsto dal capitolato d'appalto e dal contratto, cioè il pieno rispetto dei livelli occupazionali. E ci rivolgiamo anche alle autorità competenti affinché garantiscano l'applicazione delle leggi che regolano la gestione dei servizi di igiene ambientale. Non permetteremo che i responsabili dei licenziamenti di padri di famiglia si lavino le mani, condannando i lavoratori alla disperazione e alla rassegnazione. Nel frattempo ascoltiamo alcuni dei 13 al nostro microfono. Siamo sempre al punto di partenza dove per intanto sono avvenuti i licenziamenti e quindi stiamo procedendo con gli avvocati. Dall'altro lato un comune che non fa rispettare il bando in merito a un contratto firmato di 153 persone è un atto di indirizzo di portare a lavorare immediatamente 142 persone. Il Comune ha constatato che comunque la forza lavorante nel Comune di Agrigento sono 115 persone, quindi fermo restando i conteggi che hanno detto le aziende, perché le aziende è più volte che hanno dichiarato che i lavoranti per loro dovrebbero essere 121. Ma il Comune ha effettuato dei controlli, così ha dichiarato l'assessore Fontana, che sono 115, quindi 6 di questi licenziati dovrebbero immediatamente andare a lavorare. Parla chiaro il bando, praticamente parla di livelli di rispetto di livelli occupazionali. Livelli occupazionali che non sta né rispettando l'azienda e tantomeno questi livelli occupazionali sta facendo rispettare nemmeno il Comune, perché il Comune comunque è l'ente appaltante. È già da 2 settimane domani, 14 giorni, che praticamente si è firmato questo contratto e il Comune diceva che non appena firmato il contratto i lavoratori noi vogliamo che siano tutti al lavoro a pieno regime. Cosa sta succedendo? Attualmente ad oggi, nonostante le note che il Comune ha fatto alle aziende, come dice, non è successo nulla. Il Comune è il titolare dell'appalto e comunque deve assolutamente provvedere affinché noi ritorniamo al lavoro. Penso che sia una cosa normale. L'appello che facciamo è quello che trovano la soluzione a questo problema. Le soluzioni ci sono, non si vogliono forse attuare, ma ci sono. Una di queste sarebbero le isole ecologiche, hanno detto che sono pronte delle isole ecologiche dove qualcuno di noi già potrebbe andare benissimo ad impiegare questo posto di lavoro. Hanno detto, come diceva il mio collega, il discorso delle 6 persone che dovevano essere rispettate e ancora non ci sono. Non capisco il perché. Le strade sono tante, ma nessuno finora ha voluto percorrere quella giusta per aiutarci e saremo sempre qui. E che nessuno faccia le telefonate, come ho detto ieri, sotto banco per far tacere televisioni, giornali, sindacati, che nessuno si permetta di fare questo, perché noi siamo licenziati, hanno giocato il nostro posto di lavoro e come ben si ben sa chi si deve difendere siamo noi e noi ci difenderemo con le mani e con i piedi.